Sospeso il servizio delle squadre di presidio semipermanente del sistema MOSE, la decisione per l'arrivo della bella stagione e quindi della scarsa probabilità che si verifichino acque alte di rilievo. Fino alla fine del mese corrente resta dunque la possibilità di azionare le dighe mobili in caso di emergenza. E quanto comunicato da Elisabetta Spitz, il commissario dell'opera, che precisa: l'azionamento delle dighe è previsto fino a fine aprile qualora si prospettasse una situazione non programmata o non programmabile con eventi meteo marini sfavorevoli. Da maggio a settembre invece non sarà più possibile attivare le paratoie per eventi non programmabili. La cosiddetta pausa consentirà al Consorzio Venezia Nuova di dare un significativo impulso al completamento degli impianti per permettere di concludere definitivamente i lavori della grande opera, che dovrebbe essere consegnata a inizio 2022. La fase di sperimentazione, avviata a ottobre 2020, ha permesso per tutto il periodo autunno-inverno di mantenere Venezia all'asciutto, almeno in condizioni di marea sostenuta.